Allora ragazzi a 100.000 like facciamo spacchettare a Dexter altri 250 euro quindi Cosa? Cosa? E ciao a tutti amici sono il vostro caro Dexter e oggi siamo tornati qui con l'appuntamento settimanale su Clash Royale Pronta a spacchettare, voglio la leggendaria e quindi oggi con me Brazzo Crew detto lo sculatore Brazzo Crew, ciao a tutti ragazzi e oggi sono qui per trovare la leggendaria insieme a Dexter Perché l'altra volta insieme a Mike lui mi ha trovato a me però, giusto solo perché c'ero io E l'ultima volta sul suo video ho trovato io la leggendaria insieme a lui e Jampilek Quindi diciamo che porta un po' bene, dicono, dicono Dicono, diciamo che se c'erni leggendarie no? Nel posto dell'aria dalla pelle ti escono i leggendari, il sudore, i leggendari, vai a tutto spiano E quindi oggi mi farai trovare la principessa Speriamo perché devo trovarla pure io Allora ragazzi a 100.000 like facciamo spacchettare a Dexter altri 250 euro Quindi Cosa? No! Dai ragazzi, oh, dai su, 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 100.000 like Dai Dexter No ragazzi allora c'è, io faccio la controproposta A 130.000 like facciamo spendere altri 100 euro anche a Brazzo Crew Sì Ma adesso siamo pronti a trovare la principessa Andrebbe bene anche uno stregone, però Poi, oh, è una bella donna la principessa Brazzo Ho preso Brazzo apposta, scusate Eh infatti Barile omaggio, attenzione, gli omaggio al solito non esce niente ma Stormi l'ha trovata Infatti è uscito un cazzo Oro, capanna goblin e frecce Niente Però qua io ho un barile magico vinto Quindi Brazzo è il primo barile Dai Attenzione, oro, tanti soldi, non ce ne frega Goblin, Claudio Bisio, non ce ne frega Niente Barbari, mamma mia Chiamano una carta, chiamano una carta epica Eh, specchio Attenzione No, bombarolo Però stanno uscendo carte comuni Quindi Errare O l'ha detto, eh L'ha detto all'ultimo Oh, tre moschettieri, mancano due carte Dai La lapide, ultima Carta, sei pronto? Cos'è, cos'è? Oh, porca misera, congelamento Buona, ma non era leggendaria Siamo pronti Iniziamo così Cattivi con un baule super magico Brazzo Dai Ho 3700 gemme così Che se ne vanno E' buono E' buono, in un altro modo Se arriviamo al 130.000 mi piace Ti tocca spacchettare a te 100 euro Orca, ma a te Ci arrivano da te però, cacchio È troppo facile Dai Scarica Non ce ne frega niente Ho scaricato già stamattina Scheletri Non ce ne importa La valchire è una bella donna Noi puntiamo un'altra bella donna Una principessa Cavaliere Il cavaliere accompagna la principessa nelle fiabbe Guarda, c'è tutto per essere una fiabba con un lieto fine Perché c'era il cavaliere che salva la principessa Da che cosa? Dal drago E quindi è capitata la sfera infuocata E quindi adesso c'è La epica La leggendaria No, no C'è l'epica, l'hai detto Infatti fulmine Mi sono sbagliato a questo E poi ho sbagliato pure lui Baule magico Dai, dai Stavolta è leggendaria Claudio B se non ce ne frega Testa non ce ne frega Moschettiere Mamma mia Ma perché? Elisir Barbari Quindi? E quindi Adesso è un'epica Esatto Porta di schede Adesso questa me la sento Adesso la leggendaria Sicuro Baule magico O super magico? Allora, fai un super magico Perché adesso sono sicuro A 100% che ti esce una leggendaria L'ha detto, eh L'ha detto Non sono convinto che sia la principessa Può essere che ti esce il principe di ghiaccio L'ha detto L'ha chiamata La leggendaria Oro Mongolfiera È buona comunque Dai Bombarolo Estrattore di Elisir Vai che potenzierò Che lo uso Gigante Royale Che è PewDiePie Principe nero Buono Uso pure questa Penultima carta Me rovino qua Lapide Promette male La lapide Ma congelamento Porca troia Però lo potete Ah vede Principe di ghiaccio Congelamento Eh no Purtroppo È andato vicino Dai Altre 3.700 gemme buttate Dai La prossima volta esce Frozen Vai vediamo Fiamoci Frozen Dai No Frozen La principessa Vai Gigante Mini pecca Torre infernale Colaf Capanna dei bambari Sto aprendo La penultima Un cannone Che è una carta comune E poi Cucciolo di drago È tosta È tosta Di nuovo un super magico Oro Pecca Mini pecca Altro che magari pecca Torre infernale Brazo brazo Un po' di culo Un po' di culo Dai ci sono Cerco di concentrarmi Vai capanna dei barbari Gigante Orda di sgherri 400 Quindi l'ultima è Principe nero Oddio Ho detto principe Pensavo principessa Oddio Ma magari Eh vedi È uscito il principe No la principessa Cioè siamo andati vicini Oro Sto aprendo un baule magico Cavaliere Sfera infuocata Tre moschettieri Domatore dei cinghiali Bono Escono anche carte diverse Arcieri Ok Torre infernale E cucciolo di drago Ancora Che mi conviene aprì Esci dalla schermatoria E ritorna Ok Fatto L'ha detto eh Poi adesso parti con Magico Poi il super magico Ok l'ha detto Questa è la tattica del brazo crew Adottatela anche voi Scrivetela qua sotto nei commenti Intanto ho trovato le frecce Il mortaio L'estrattore di elisir Il moschettiere E l'ultima carta eh Il principe normale Oh E' poco Sempre principe però Eh ho capito Io ho la femmina eh Cioè Attenzione Baule super magico E con questo siamo già A quattro baule super magico Dai Comunque Come seconda carta è uscita una epica Quindi già partiamo Piede giusto Oh No stanno uscite troppe epiche Il pecca è uscito adesso Ok Chiudete gli occhi Carai Continuate e concentratevi Concentrate Mortaio Un'altra epica Abrazzo Di scheletri Si sono a concentrare bene Bravi Un'altra epica Scheletra gigante Ultima carta Dai No No Cosa Una merda Che cosa La torre infernale Vabbè Ci sono uscite quattro epiche Che cazzo vuoi Abbiamo il quinto Baule super magico E ho capito Ma non è la principessa Non è la leggendaria Goblin Non ce ne frega un cazzo Bombarolo Non ce ne frega un cazzo Sgherri Oh ma questo che è Il coso delle carte comune Oh stanno usciti solo comuni Prima solo epiche E mo solo comuni Attenzione Attenzione Arco x Ovviamente un'epica Penultima carta E uno stregone E l'ultima L'ultima L'ultimo pacchetto No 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 Che è l'ultimo pacchetto L'ultima carta L'ultima di scheletri Schifo Baule magico Andiamo subito Ho aperto 5 bauli super magici Come promesso Ma adesso Finiamo le gemme Quindi bauli magici Tanti Sgherri Bombaroli Tre moschettieri Ultima La strega Questa putta Brava ragazza Ancora Oro Scarica Cavaliere Brazzo Qui il culo serve Eh si Qua si Mortaglio Mortacci 2 Gigante royal Capanna Barbari Ultima carta Il pecca Che buono Ma che peccato Di merda Eh peccato Pecca Peccato Battuta Pessima però Eh la mia segna da Mike Infatti Ok C'era il zampino di Mike Scarica Restatore di Elisir Domatore di cinghiali Attenzione Pecca Tre moschettieri Barbari Ultima Furia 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 a cavallo Nel west Che beve solo caffè Niente allora Sono indeciso tra un super magico E i magici eh Di nuovo magici Dai Ma la magia dov'è? La magia La magia vogliamo Vogliamo la magia Moschettiere Magia Magia Arriva eh Canta Brazzo Canta Magia Magia La strega di nuovo Mamma mia E sto paura Attenzione Ancora Brazzo Canta Canta in brasiliano Brasile E' grande E' grande E' grosso E' pesa Un kill Attenzione Eccola Tre moschettieri Ultima Il golem Oh buono il golem E' buono però E' grande E' grosso E' pesa un kill Dai ragazzi Forza ragazzi Valkyria Ultime gemme Ragazzi Oh la leggenda Solo da solo L'ho trovata Perché ho chiamato Erna Niente Ho chiamato Mike Niente Ho chiamato Giampi Niente Brazzo C'è devi essere Meglio di tutti Te Eh teoricamente Guarda gli scherri Sfera infocata Ultima Dai Specchio No Oh vede lo specchio Dall'inizio Quindi siamo partiti Dalla fine Adesso arriviamo Alla leggendaria Oh Questa è leggendaria Questa per forza Deve essere leggendaria Ragazzi Chiamala Chiamala Dai ragazzi Oh Dovete concentrare Come prima Chiudete tutti quanti Gli occhi E dite Legendaria Pensate a una bella Principessa Quella con l'arco Esatto Non a Claudio Bisio Che è appena uscito Specchio Penultima Oh Sono uscite due epiche Di seguito Come terz'ultima E penultima Specchio Specchio Delle mie brame Attenzione Ultima carta Eh Cazzo I tre moschettieri De merda Oh Sfera infuocata Questa la schippo La schippo La schippo Arco X E Principe Oh Sempre principe però Siamo vicini Dai Ultime gemme Ultimi pacchetti Quanti mancano Ancora due E due carte Ultima carta Veleno Sono avvelenato proprio No ho finito Ho finito No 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 Brazzo Che è successo E niente Non ho trovato la principessa Hai finito No C'è il peccato C'è il baule oro Ma non c'è la principessa C'è il pecca però Buono Buono Vabbè Ti sei potenziato e basta Quanto hai speso 200 euro Mamma mia 200 euro Così proprio Allora ragazzi 100.000 like E Dexter Spacchetta Altri 200 250 Avevi detto 250 avevo detto prima Ragazzi Raggiungiamo almeno 130.000 mi piace Si Brazzo Spacchetta Altri 100 euro Mortacci Guarda Mi devi mettere in mezzo Cioè pensi Poi faccio 100 euro Poi la trovo io La principessa Poi mi dai L'account Iscrivetevi al canale Se l'avete ancora fatto Facebook e Instagram In descrizione Ringraziamo Brazzo Crew Grazie a te Mi dispiace Non sono riuscito A portare Fortuna Come è successo Altre volte Piano piano Noi ci vediamo prestissimo A un nuovo video Vi mandiamo Un abbracione Un salutone E ci vi Ciao gente A presto